Dagli un'altra Leo, che circolo grande qua intorno a me. Ok, sollevato di nuovo. Mamma, vado a tutt'alti il mio lui. Vedi quattro sussate. Dagliene, vai. Vai, vai, attiva il motore. Accendi, accendi il motore, di più, di più. Vai, vai, vai. Ok. Circo la sala di nuovo. Richie continuo sulla pista. Redine destra, Richie. Destra. Destra, Richie. E prostra, porta. Olè. I talloni, Leo. Ok. Su bene, questo è bene. Richie di meno. Bravo. Sì, destina nella direzione, eh. Ok, vante la sella ora. Vante la sella.